Vi faccio sentire la poesia soltanto nella varietà friulana. Dalla ciasa dei bitius, bandonata sull'arsin dal canal, come un vecchio mulin di claps e biera, calmasana sidin, domaitin calpassa. Dalla ciasa dei bitius di una volta, una quarta sempre viarta, culpari sempre cioc e lamari sempre via, o alcine, cui militars, dalla ciasa dei bitius, scunduta dai vinciars, e dalla blava alta e scura ormai, dal mese di avost, non vengi fuori il ri di chantarin di gigiuti, né la sovous di tenour, che chanta come un rosignol, biel calva lavasi il cuar come un singarut, tal lavador. Si canta sempre alla fortuna, si canta sempre al primo muro. Ranis e spinarones, marsons e pes di frea, ovus di curtil e di rassa appena fass, tali covis dal canal. E poi bisata, tanta bisata, davendi cu la sesta paliciasis, appena chapada, sapu, non stadilo in ziru, chapada cu l'elettrico, tal scur, tavur dalla ciasa. Si ora, e gigi, caitan che non l'uviot? In Germania, frut, in Germania da un toc. E poi la macchina grande, la macchina targata di, palprin viassi in Italia, e bessi in scarsella, e innamarosa biela, bionda e todescia, per fa un ziru in paiz, e restà, du ciudoi, sclissas, tornanti in davour, sull'autostrada foresta, dai taus. Stets besint man das Glub, si chanta sempre alla fortuna, stets besint man die erste lide, si chanta sempre al bringamor. Grazie. Grazie. Applausi. Grazie. Grazie. Grazie.